Ma fa' il culo, Barcellona, ma fa' il culo Pari la boccia, pari la boccia, oggi ce l'abbiamo qua Pensavo che l'hanno fatto bene Oh, Goccherino, picchia duro, faccio un gol Chiamato Mister X, perdo il soldi e giusto qua Adesso ciò che insegna, è di tutta con l'unità Oh, Goccherino, picchia duro, faccio un gol Chiamato Mister X, perdo il soldi e giusto qua Adesso ciò che insegna, è di tutta con l'unità Oh, Goccherino, picchia duro, faccio un gol Chiamato Mister X, perdo il soldi e giusto qua